Cara madre, da qui non si passa. Tendenzialmente gli animali curvano sulle loro ombre e si addormentano. Per noi uomini che restiamo è invece una malora. Le porte sbattono dall'alba al tramonto. Il camminatoio che amavi tanto è stato liberato dai fiori. La ghiaia grossa ha fatto piazza pulita e bisogna fare attenzione a ogni passo. Tu ci hai provato, io ci ho provato. Le nostre gentilezze non hanno funzionato. Le case che ricordi sono vuote. Fra non molto anche di me non si dirà più nulla.